Ma che è successo? Sei qui? Ma come mai una volta tanto sei puntuale? Che puntuale? All'appuntamento! E' stato puntuale? Eh già! Questo avessi saputo non ci venivo! Ma come non ci venivo? Non volevo essere puntuale! Ma non fare storia, lo sai benissimo che sono riuscito finalmente ad avere un appuntamento da Rosetta! Rosetta e Giano Gheffa vengono qui, lo sapevi! E' per questo che non ci volevo venire! Bravo, bravo, cominciamo, bell'amico! Ma andiamo, è questo che si fa per un amico, lo sai che per un amico ci si sacrifica! Ci si getta nel fuoco per salvarlo! Un amico? Si signore! Tu saresti capace di gettarti nel fuoco per salvare me? Te? Si! Tu prova a buttarti, poi vedo io se quel giorno ho digerito bene! Ecco, lo sapevo, lo sapevo! Per un amico, sai? Per un amico ci si getta in un burrone! In un burrone? In un burrone! Per un amico? Si signore, lo sai? Lo sai cos'è il burrone? Il burrone? Quello che si fa col lattone è il burrone! No, no, scherzare, non scherzare, cerca di capire! Tu sai benissimo che Rosetta è la minore! C'è la maggiore, non la lascia mai uscire sola! E tu pigliatele tutte e due? Si, bravo! Me le piglio tutte e due! Lo sai che mi piace Rosetta? A me non mi piace C'è la maggiore! E questo che vuol dire? E vuol dire che io... Dietro, non vuol dire niente! Perché io ho il diritto della scelta! Sono il più anziano! Ma perché ho il diritto della scelta? Per diritto di anzianità! Pigliatele, lasciami Rosetta! Bravo! Carino lui! Lascia Rosetta lui! No signore, la prendo io! Rosetta? Si signore, cerca di capire il mio ragionamento! Scusami! Se la minore non può uscire senza la maggiore! Tu che sei il minore devi prendere la maggiore! Per lasciare la minore a me che sono il maggiore! Capito? Si io lascio la minore a te! Eh già! Per il maggiore a me! Se io sono il minore... Se tu sei il maggiore... Se come maggiore tu... Tu non sei neanche il caporale che c'è ancora qua! Ah insomma finisci! Andiamo in fondo in fondo! Poi Genoveffa non è tanto brutta! Beh in fondo no! Eh... Ma a galla fa senso ma no! Non la vuoi finire! Scusa e cerca anche di non farmi fare delle brutte figure! Cerca di comportarti un po' meglio! Ciao! Ma fai un po' quel sentimentale! Lo svenevole! Il vagheccino! Il moscaradino! Il panzolello! Dai insomma finisci! Uh! Eccole! Buonasera Pippo! Non credevi di vedermi oggi? Oh non speravo tanto! Cucu chi è? Vieno e Falaracchia! Noi ben soldati non sono io! Credevi che non venissi eh? No non speravo tanto! No non dire stupidaggini e ripeti soltanto quello che dico io! Quello che dici tu? Ripeti quello che dico io! Pensa che sono qui per un miracolo! È cascata per le scale! Meno male! Meno male! Dice meno male! Meno male che è potuta venire lo stesso! Pensa che cascando ho battuto la testa e mi sono fatto un binoccolo! Senti tocca qui! Orco che binoccolo che ti sei fatta! Pensa Moruccio! Se avessi battuto un centimetro più in qui tu non mi avresti vista! Non ti avrei vista? No! Sempre sfortunato sono! Eh ma vogliamo sederci! Vieni qua sediamoci! Si stanno un po' strettini! Eh si un po' strettini! Ecco io non ci sto dove è? Stai qua! Si si stringe! Si sarà più vicino! E che è nel guaio! E che è nel guaio! Felice di me! Vento! Vento! Portala via da me! Non ripeti soltanto quello che dico io! Capito? Oh dimmi amore! Mi vorrai sempre bene! Per tutta la vita! Dimmi amore! E tu mi tradirai? Per tutta la vita! E mi vuoi veramente sposare? Ma al più presto possibile! E tu mi latierai? Al più presto possibile! Pensa amore! Una vita felice! Una bella casetta! Oh è quello che sogno! Pensa che se tu mi dovessi lasciare! Io non morirei! E quello che sogno! Dimmi amore! Potresti fare a meno di me? Oh! Preferirei morire! Dimmi! Me lo daresti un bacio? Preferirei morire! Adonata! Adonata! Ciao! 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 Siamo due militari, dormiamo in camerata! Siamo due pezzi rari, di una classe ricercata! Quando la sveglia suona io dormo nella branda! E sogno una servetta che mi cuccia la mutanda! A casa penso e triste son talor! Ma la trombetta ci risveglie il cuore! E quando il mio trombettiere suona liberi si può andare! A lustre son belle scarpe o caporale mi fai passare Piove stasera lo so già La mia rosetta io lo so che al giardino aspetta Io la bacio la tengo stretta ma la tromba mi chiami in fredda Ed io disdetta bacio solo la mia gavetta e mi lucido la paionetta Mentre invece gli altri fanno l'amor Amore, amore, felicità Amore, amore, sei la gioia di noi